Senti fratelli di Napoli Senti fratelli di Napoli Senti fratelli di Napoli Senti fratelli di Napoli Ave Maria, piena e grazie, Signore con te Tu sei benedetta a parole d'Ono e benedetta a un frutto, o del tuo senso, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, Piero, e noi d'Ono, a Gesù, a noi, a noi, a noi, a noi, a noi. Gloria al Padre e al Figlio, gloria al Spirito Santo. Bene. Sì, santi il teoreo, sguardo volceste a Dio. Su vostra gioia e crescere, sotto il suo sguardo mio. Sì, santi il teoreo, e noi, a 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 noi. Sì, santi il teoreo, e noi, a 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 noi. I vostri genitori vi fu strappati, entrambi in odio, a Gesù Cristo. I vostri persecutori vi scogliavano dei veri. Voi, cacciati dalla vostra casa e condannati ad andare tra amici di città in città per rispondere davanti ai giudici del semplice diritto di credere in Gesù Cristo. Non sembrava questo il triunfo del male sul bene, ma voi non poteste la vostra fiducia di Dio, che mai cessa di amici e che nella sua volontà venga sempre paterno sulla nostra scrittura. Quante cose Dio non permette per un nostro bene più grande. Quelli stessi che intendevano farvi del male non fecero infine che il loro stesso male, e in quanto a voi fu con gli artefici del vostro martirio, che era vostra, gloria vostra. Salvi fratelli, ottenete anche a noi la virtù della speranza. Fate che non abbiamo a dimenticarci che tutta la nostra vita è un viaggio verso il cielo e che in tutte le traversie di questo viaggio il Padre Celeste ci assiste, vietoso con la sua provvidenza. Padre nostro, che sei il tuo cielo, sia santificato con il tuo nome, venga nel tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo, così in te. Dottor, c'è oggi il nostro Padre gloria, per il meglio ai nostri studenti, come ai nostri seguitori, e non ci giungerebbe la stazione, ma di perciò la nostra vita. Ave Maria, mia grazie, Signore di te, tu sei veredetta tra le donne, veredetto frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, madre di Dio, prea, mamma e vettore, adesso ci si tratta di vostra morte, amma. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Amen. Pag. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tanto che questo poco ci sembra anche troppo. E il nostro amore abbraccia gli uomini di tutti, che tutti sono figli di Dio, ed è un'offesa del Padre qualunque mancanza di amore fatta ai Suoi figli. Grazie a tutti. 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 Noi siamo posti. Grazie a tutti. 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 Viva Santa! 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 Con tutto il cane chiamiamolo! Viva Santa! Viva Santa! Viva Santa!